Fred, e tu amore? Amore, e tu? Fred, e tu? Sei un patatone tu, vero? Amore, amore, Fred, cerchi casa? Sì, ci sono un po' timidino, però scodinzolo e mi affeziono subito a tutte le persone che mi vogliono bene, vero amore? Amore, mio Dio, ciao, faccina? Amore, amore, sei bello, sei tu bello. Lui prima tremava, si faceva la pipì ad osso, che non voleva essere accarezzato perché aveva tanta paura, vero Freud? Fred. Amore, amore!